No al mostro, forza nuova, contro il monumento di Ligenzin, no al mostro, forza nuova. Hai visto lì i pulitori del lago? Sì, lì lì. Mi sembra di venire qui in su perché c'è una coppa macchia. Sì, lì lì. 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 Che bella. Sì, lì. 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 lì. Sì, lì. Sì, lì. Sì, lì. Sì, lì. Lì. Sì, lì. Sì, lì. Sì.